E' bello a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, io sono Vincenzo Cantone e oggi stiamo in compagnia di Vincenzo Sessa Ciao raga Scusatemi raga se non faccio più video perchè mi scoccio di palle Ma che caccia te Mi scoccio dietro A proposito, avevo fatto un video di Tiger Ball, non è successo ma che la palla era invisibile Io tiravo le palle invisibili e non scherzo E vado a pubblicare il video, si rompe il telefono Cioè non è, si spegne il telefono, crasha tutto e non posso pubblicare il video A proposito, il mio canale è stato cancellato perchè ho dovuto fare i ravioli del telefono perchè andava di me Quindi iscrivetevi un'altra volta e fate tutto il basello Mettete anche tanti like Metti in descrizione il mio link Oggi stiamo andando a prendere Francesco Cante, raga Guardate la strada come è lunga Cazzo Ma quale è lunga che ci mancano 50 metri sia a noi Raga ora è attraverso la strada Di corso Guarda No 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 Corri, corri Aspetta Corri Damme Sì Ma guardate che bel panorama Mi butto il telefono proprio nella terra No, non tengo io No, non tengo il telefono Ah, coglione E come fai tutte le camera man? Metti di adesso che non prendere Va bene raga, ci vediamo a casa di qui Noo Ragazzi, siamo per fare un prank E siamo per bussare Vai Oh, però lo risponderemo pure Non è che bussiamo Ok Inizio a scappare raga Corri raga Corri Raga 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 Guarda, guardate Raga Che figuri di merda Che ci va a fare raga Ecco, vieni, vieni L'ho detto testimoni di Geo Ecco, cosa hai risposto? Lui ha detto che io L'ho detto testimoni di Geo E poi cosa ha fatto? Oppa Ecco, lo sapevo La canzone Vabbè raga Non possiamo arrivare ancora a casa di Io spero che non bussi Raga, non scende Cosa scende, siamo morti Oh raga, speriamo Tu non fermarti Ecco Raga Scende tipo con le mutande E c'è il pisellino Ed eccoci qua Arrivati i ragazzi Sotto al palazzo di Francesca Comunque raga, abbiamo fatto un prank Troppo bellissimo Uno si sa in secondo Con la macchina non funziona Della grande Abbiamo costruito i cinquecento metri Bussacchicco vai Che cazzo è cazzo? Ma no Non lo bussate Perché? Bussalo Come stai la tua? D'alterio I don't know Cazzo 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 Cazzo